Un, due, un, due, tre! C'è una nube, ma che fa? Presto il sole tornerà Forza Muffy, salta anche tu! Tutti insieme, tutti insieme La la la, la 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 Tutti insieme si può far Se tu fai un dono a me Io ne faccio uno a te La la la, la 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 Forza Muffy si può far Non ho paura dei fantasmi Luna, dove sei? Luna! Il vento è fortissimo Che paura! Non posso dormire qui da sola Forse posso stare da Carrie Spero di non svegliarlo Chi è a quest'ora? Muffy! Entra pure! Grazie, Carrie Posso restare da te Ho paura del vento Certo, dormi pure qui Ecco un cuscino Che c'è? Ho promesso di cantare una nina nanna Li e Siu Quasi mi dimenticavo Torno tra poco Ma... Controlla casa mentre sono via, eh? Starò tutta sola? Sono coraggiosa Ce la posso fare Un fantasma! Oh, è solo una grande foglia Sono coraggiosa Ce la posso fare Stavolta è davvero un fantasma Fammi entrare! Chi sei? Magu Magu! Cosa ci fai qui? Oh, avevo paura La pioggia ha invaso la mia tana Pensavo fosse un fantasma Un fantasma? Vieni qui sotto, presto Dov'è Carrie? È da lì e Siu Ero qui da sola con i fantasmi Oh, i fantasmi non esistono Che succede? Ci sono foglie ovunque, Malfi Pensi che le abbia lasciato un fantasma? Non parlare di fantasmi Vado a cercare Carrie Lui non avrà paura Non lasciarmi da sola Puoi venire con me Ma... Ho promesso a Carrie di controllare casa Torno in un attimo Anche meno di un attimo Chiudi gli occhi Il sogno è realtà Si sono addormentati Carrie! Momo! Carrie! Devi correre a casa Perché? Che succede? Ci sono fantasmi ovunque Sono coraggiosa Sono forte Andate via! Non ho paura dei fantasmi Ce la posso fare Ma siete voi! Non siete i fantasmi? Non c'era nessun fantasma Era soltanto il vento Sei sicuro? Dai un'occhiata fuori Buongiorno, Malfi Giorno? È mattina presto I fantasmi sono andati via? Non c'era nessun fantasma Era solo il vento che soffiava E la tua immaginazione Sei stata sveglia tutta la notte È la mia ora di dormire Anch'io ho sonno Sogni d'oro, Luna Sogni d'oro, Malfi È mattina! Mattina? Allora siamo stati svegli Tutta la notte Per colpa dei fantasmi Luna dice che era il vento E il vento ci ha tenuti svegli Forza, a letto Vi canto la mia ninna nanna La notte porta L'oscurità Se chiudi gli occhi Il sogno è realtà Grazie a tutti